Ho un rapporto piuttosto totalizzante, nel senso che sono un regista, un autore e un insegnante di teatro. Mi piace vivere il teatro attraverso tutte le varie pratiche teatrali. Sono anche uno spettatore onnivoro, per cui la sera spesso, quando si poteva, andavo a teatro sempre. Io sono un attore e mi sono diplomato all'Accademia Paolo Grassi di Milano nel 2010. Quando ho rifatto la carta d'identità un paio d'anni dopo, l'ho fatto scrivere anche all'interno del lavoro che faccio, attore. E mi sembrava così un grande passo avanti, però in realtà ho iniziato da quando ero bambino e i miei genitori mi portavano a teatro, ho fatto le prime esperienze come molti magari di noi hanno fatto a scuola, in oratorio, e poi dopo incredibilmente sono entrato nella scuola senza troppo crederci veramente, insegno, tengo parecchi laboratori soprattutto con bambini e ragazzi. Come regista mi piace molto dedicarmi alla scrittura di testi insieme alle compagnie, alla creazione, alla scrittura di scena, a lunghe fasi di laboratorio, di osservazione, come se il rapporto con il mondo fosse veicolato dalla pratica teatrale, passasse attraverso la pratica teatrale, che di fatto è uno sguardo per azioni, fortemente empatico, è uno sguardo di immedesimazione e uno sguardo amorale anche, no? Che non è uno sguardo di giudizio. Direi che il teatro in qualche modo veicola quello che è il mio essere nel mondo e il mio relazionarmi agli altri. E poi da che ho finito l'accademia abbiamo formato un gruppo che si chiama Teatro dei Gordi e mi sono trovato ad essere anche dall'altra parte, cioè oltre che essere dipendente e quindi essere un attore, mi sono trovato anche ad essere datore di lavoro, e quindi spesso ho dato lavoro anche quando io non ne avevo, e questa cosa ovviamente ti fa guardare le cose in maniera differente. Mi piace pensare sempre a un teatro come un incontro possibile, ma appunto perché è possibile è un incontro che può anche non avvenire, quindi come se fosse un'arte fragile per definizione. Se tu ambisci a quel tipo di magia, è chiaro che la magia può anche non accadere e quindi devi andare incontro anche a qualche fallimento, lo devi tenere in conto. Mi sono chiesto intanto che cosa significa per me vulnerabile, anche perché, non lo so, l'ho sentito un po' come una condizione quasi non voluta, la vulnerabilità, come se fosse l'accezione negativa della sensibilità, perché è qualcosa che hai, perché sei vulnerabile e magari non vorresti esserlo, e appunto vulnerabile è qualcosa che comunque provoca una ferita. E allora mi è venuto in mente di fatto due momenti, uno come attore sul palco e uno come operatore teatrale in questo senso. Il primo è stato appena mi sono diplomato. Quando sei in un'accademia le tue giornate sono scandite da dei compiti, da una frequentazione, da un gruppo di persone che vedrai sempre, dalla classe. Quando ti diplomi sei nel mondo del teatro, vorresti saper fare già il mestiere ma non lo sai fare, ti rendi conto che nessuno ti sta aspettando, non c'è un teatro che sta aspettando i registi neodiplomati per farli lavorare, insomma non c'è ancora questo tipo di attenzione, e quindi ti rendi conto che devi fare da solo. Significa trovare dentro di te insomma, quella forza di volontà per dire ok, io questa cosa la voglio fare anche se al momento non me la sta chiedendo nessuno, e voglio incontrare persone che con me condividano appunto questa esperienza teatrale e vogliono condividere questo tipo di spettacoli. La prima volta che utilizzavamo le maschere con Riccardo, nel 2015 abbiamo vinto il primo concorso
Festival di Asti, Scintille. Stavamo preparando i primi 20 minuti e avevamo preparato le maschere, ne avevamo la metà di quelle che ci sono nello spettacolo sulla morte, senza esagerare. A me calzava la maschera della morte, non a tutti calzava, quindi la maschera aveva scelto il proprio attore. Era la prima presentazione ufficiale, era durante il concorso, eravamo al Teatro Menotti di Milano e c'erano comunque parecchie persone in sala, credo 300 persone. Io indosso la maschera che è intera, integrale, e sentivo il cuore che mi batteva nelle orecchie, e questa cosa mi faceva una sensazione assurda, perché io non sentivo nient'altro che il cuore, non capivo niente, cioè nulla di quello che stava succedendo in quel momento, e però appunto ero protetto dal fatto che avessi la maschera, e allo stesso tempo ero ovviamente completamente me, cioè se facevo qualsiasi micro movimento la maschera lo accentuava ancora di più, quindi era una situazione abbastanza incredibile. Poi ovviamente è capitato in altre occasioni, perché magari mi ero dimenticato un oggetto mentre era già iniziato lo spettacolo nei camerini, e quindi lì, altro che vulnerabilità, lì sei completamente nudo, perché ti senti un cazzone, nel senso che comunque sei sotto gli occhi di tutti, il pubblico ti vede e tu sei lì e ti presti a questa cosa. Il secondo momento in cui mi sono sentito più vulnerabile è questo, direi, è il momento presente, sicuramente. È un momento particolare, soprattutto per le compagnie indipendenti. Dal punto di vista dell'insegnamento ho sospeso praticamente quasi tutte le attività, si è interrotto qualcosa e in modo molto, molto doloroso e amaro. È un fatto anche che se tu fai teatro con ragazzi, anche con bambini, come se tu sentissi anche che la tua continuità di docente, di presenza, di persona, sia una cosa molto importante. Per quello che riguarda ovviamente l'aspetto produttivo, ci troviamo in un momento in cui non è garantito nulla, e non sappiamo, non è garantita la possibilità di poter provare con degli attori a breve senza dover rispettare quelle che sono le norme di sicurezza, non è garantito lo spazio per poterlo fare. L'unica cosa che si può condividere in questo momento, ed è quello su cui probabilmente spingerà il teatro di adesso, è la possibilità di condividere il tempo, cioè lo stesso tempo, il tempo in presenza, e sicuramente questo è un modo per far sentire la propria presenza alle persone. L'altro momento invece è stato quando abbiamo vinto un bando con Teatro di Gordi e altre 4 realtà per condurre uno spazio all'interno della fabbrica del vapore, e dopo numerose peripezie, veramente più di 2 anni di bandi, di ricorsi eccetera, riusciamo ad entrare, abbiamo il nostro primo vero mandato per poter fare le nostre attività, ma lo spazio non è a norma, non ci sono tutte le carte per poterlo fare. Insomma, dobbiamo fare un bando, cominciamo a capire col comune come ci si può organizzare, e a un certo punto, mentre eravamo lì a definire tutta la parte tecnica anche con gli architetti, arriva il referente di quel momento che ci dice così en passant che il comune non ha vinto il bando, quindi non ci sono i fondi per rifinanziare tutto quanto, servono una quantità incredibile di economie per poter risistemare nel giro di neanche un anno, perché poi comunque il mandato era di 3 anni e nessuno di noi aveva soldi per poterlo fare. Insomma, ci siamo trovati in una condizione assolutamente di impotenza. Questa vulnerabilità nel mondo del teatro, nel mondo della cultura, dove comunque non puoi essere sostenuto se non hai parecchia economia, o comunque devi fare investimenti che vanno al di là di quello che è possibile veramente, mi hanno fatto dire che in effetti quelli possono essere dei momenti abbastanza crudi. La vulnerabilità è proprio una caratteristica intrinseca, quindi non so se si può parlare di utilità, è quello che è una cosa costitutiva. La creazione è un momento di grande vulnerabilità. Penso a una cosa che nasce come una cosa molto vulnerabile, a un lavoro che va protetto. Penso alla vulnerabilità per ogni cosa che riguarda l'espressione di sé,
un'onesta espressione di sé, porsi agli altri con tutti i propri limiti, perché probabilmente è quello l'aggancio umano che possiamo avere con l'altro. L'associo anche a una qualsiasi idea di apertura. L'apertura è vulnerabilità, lo vediamo anche nella situazione attuale. Gli stati, i paesi che sono più aperti o le città che sono più aperte sono anche quelle più esposte alla pandemia. Non può esistere arte senza apertura e di conseguenza senza vulnerabilità. Essere vulnerabili come artisti significa permettere alla realtà di attraversarti, di ferirti, di farti male. Non essere dei muri, delle pietre, essere fragili, ricercare in un certo qual modo mantenere viva questa sorta di fragilità che possiamo chiamare anche tenerezza per certi versi. Questo, diciamo, può rappresentare una bella vulnerabilità. Certamente la bellezza sì, ha questa caratteristica di essere fragile, è costretta ogni tanto a subire magari anche delle violenze non volute, quindi questa cosa te la fa apparire appunto non potente ma assolutamente fallibile e quindi più riconoscibile. Ieri sera parlavo con la mia ragazza Barbara e ci chiedevamo, dai, un'immagine. Io avevo un'immagine quando qualcuno strappa una rosa, taglia una rosa, mentre lei aveva più un'immagine di un soffione che veniva soffiato via, no? Però tutte e due cose legate alla natura in questo senso, dove comunque c'era da una parte più una violenza fatta da qualcuno di esterno, dall'altra qualcosa che comunque va e quindi passa. E quindi in questo senso sì, certamente sento una positività in questo, nel senso che la riconosco e mi fa affezionare a quella cosa lì, non me la fa sentire lontana, ecco. E poi anche la ricerca che si prova a fare come collettivo è anche proprio quello di trovare quali sono i piccoli fallimenti quotidiani, quali sono i vari momenti in cui senti che appunto puoi essere in contatto anche con chi ti guarda, perché si può riconoscere forse. E poi c'è ovviamente una vulnerabilità effettiva alla quale non si riesce a porre in qualche modo rimedio, una vulnerabilità che ti può travolgere. Infatti siamo in una vera crisi attualmente, e una crisi è crisi se effettivamente ti pone in una situazione di rischio, non semplicemente se è una variazione sul tema. E la crisi attuale si è abbattuta su un sistema già molto molto fragile. E quindi è un sentimento sicuramente molto diffuso per chi fa teatro adesso. Diventa qualcosa di negativo certamente quando la propria sensibilità e fragilità diventa una chiusura, non ci permette di essere in apertura. Certo, durante la fase di creazione si è in un continuo doversi permettere di star male, no? Poi subentrano tanti altri aspetti, dalla presunzione all'egoismo a anche semplicemente o anche un voler mostrare la propria fragilità, che quindi diventa una retorica inutile. È come se ci fosse una specie di educazione alla sensibilità e all'apertura, e non è facile assolutamente poterselo permettere, o semplicemente si è più comodi ogni tanto in una semplice chiusura. Ne parlo come attitudine nel mondo, non per forza in maniera artistica. L'apertura banalmente che l'artista deve avere è quasi sinonimo, no, di fragilità e vulnerabilità. Penso sicuramente alla paura, ma anche la paura è un sentimento, è un'emozione pericolosa e necessaria insieme. Penso che sia l'emozione che ti permette di sopravvivere, quindi che sia assolutamente necessaria. Allo stesso tempo la paura ti può mangiare l'anima, ti può bloccare di fronte ad una sfida.
come se anche ricercare ciò che ti fa paura dal punto di vista prettamente creativo sia molto, non solo appagante, direi fondamentale, riuscire a dare una forma a quelle che sono le proprie paure. Quindi è veramente un discorso un po' al limite, come se ogni cosa può diventare, cioè può essere un problema e poi a parlarne può essere in qualche modo rigirata in un aspetto che di fatto non è una vera fragilità. Questi 2 mesi di sospensione hanno un riflesso nelle nostre vite e anche il tempo ha una percezione completamente diversa, nel senso che sembra appunto ieri che ci vedevamo e sembra 6 anni fa. Noi abbiamo imparato ad accogliere questa parola distanziamento sociale come se fosse un nulla di fatto, ma parlare di distanziamento sociale apre appunto ad una paura molto più grande, è come se vada al di là dell'aspetto corporeo, cambia la nostra percezione di socialità, abbiamo forse meno desiderio di incontrarci, c'è una paura anche nel poter riabbracciare delle persone, e questa paura chiaramente muove in direzione opposta rispetto alla possibilità di incontro, che è quello che ovviamente la catarsi teatrale permette di farti vivere un'esperienza. In questo momento anche come pubblico ci stiamo chiedendo che cos'è il pubblico, cioè come si può mantenere viva una relazione con un pubblico, cioè chi è il pubblico in questo momento. E devo dire che sono stato molto fortunato a vivere nella casa dove vivo adesso, perché è piena di persone che hanno voglia comunque ancora di incontrarsi. Ogni sabato sera ci sono dei silent disco e quindi continuiamo a vedere fuori dai balconi altre persone come se fossero un pubblico di qualcosa che sta avvenendo in quel momento, senza che ci sia veramente i DJ, sono forse gli attori. Si sta chiedendo se è possibile fare degli spettacoli nei cortili o farli da un ponte, visto che siamo sul Naviglio e la gente ci guarda da sotto, trovare altre modalità per reinstaurare una relazione con un pubblico. Credo che ogni crisi metta l'acceleratore su delle pratiche già in uso, magari poco in uso, soprattutto penso alla tecnologia, però anche in alcune modalità di fare teatro, e che quindi queste cose possano trovare in questo frangente un exploit. Penso, non lo so, alla modalità del teatro con le cuffie, alla modalità del teatro appunto itinerante, un teatro che si può fare all'aperto e che può mantenere una sorta di distanza. Penso sicuramente a quello che è successo sui balconi, che potrebbe trovare una forma anche più compiuta, e quindi che non sia solamente una sorta di happening, ma può racchiudere qualcosa anche di più strutturato, che coinvolga appunto balconi, cortile, quindi quasi un teatro di fatto, no? Perché la struttura è identica. E posso pensare anche a una pratica attraverso le piattaforme, posso pensare appunto a Zoom o altre cose, dove è vero non c'è la stessa condivisione dello spazio, però ci può essere una condivisione come dicevo prima, del tempo. Chiaro, è teatro, non è teatro, se non sei in presenza, non so, io credo davvero che forse non dobbiamo fermarci troppo a quelle che sono le definizioni e seguire quella che è la nostra volontà in questo momento di condivisione. Ovviamente ci muoviamo in un terreno molto fragile, e la cosa che rammarica soprattutto le compagnie indipendenti è quella della mancanza di un committente o di una richiesta o di un appoggio, cioè a dire che come sempre ti manca la terra sotto i piedi e sei tu che semplicemente o hai l'urgenza di fare un qualcosa e di trovare sul momento le condizioni economiche per poter fare questa cosa e per poterne fare un lavoro in qualche modo, oppure semplicemente diventa un po', lo fai, lo attraversi come con lo stesso spirito con cui prendi un foglio bianco e ci fai uno scarabocchio, insomma, senza pensare a quello che sarà il tornaconto. Questa cosa noi italiani la diamo per scontata, ma non è affatto scontata. Cioè il fatto che magari ci possono essere dei teatri che in momenti di questo tipo da subito contattano gli artisti per dire che sì, ok, c'è la cassa integrazione, però c'è anche invece la volontà di continuare a proporre. Sarebbe molto bello che questo tipo di urgenza non riguardasse solamente
i giovani e gli indipendenti che hanno comunque dentro di sé tante energie, ma che ci fosse questo tipo di volontà anche da parte di chi ha magari poche idee ma la forza economica per poterle proporre. Mi sembra che ci siano due domande dentro questa domanda. Una è certamente, cioè sicuramente il teatro e comunque il teatro inteso come chi lo fa troverà delle nuove risposte, riuscirà a tradurre come appunto ogni crisi qualcosa e prenderà da questa crisi il buono, se vuoi, o comunque sia riuscirà a tradurlo artisticamente e si avranno importanti innovazioni, credo. Anche noi internamente ci chiedevamo come Teatro dei Gordi che posizione possiamo avere, che cosa vogliamo dire in questo momento, e in questo momento l'unica cosa che ci siamo detti è quello di non fare niente, di stare zitti. A me non me ne frega un cazzo di parlare di Covid in questo momento, cioè nel senso c'è anche questa questione. Il punto è che il teatro diventa sorprendente quando anticipa qualcosa, ovviamente, no? Quando ci sono delle cose che poi tornano continuamente e non è soltanto uno specchio della contemporaneità, se no chi se ne frega anche a un certo punto, cioè è riduttivo. Ripensavamo alle cose che avevamo fatto, agli spettacoli che abbiamo, e ci sono sicuramente alcuni spettacoli che sono più nella quotidianità, che quindi magari stridono magari con quello che sta succedendo, e altri che invece sono un po' più passami il termine, poetici, inteso che comunque è come se fossero su un altro piano, e quindi è come se quelli potessero continuare a rimanere, no? Perché parlano di questioni più verticali magari. Il secondo spettacolo, che si chiama Visite, parla di un incontro alla fine, quindi il desiderio di ritrovare qualcuno, quindi è come se lo spettacolo assumesse a sua insaputa un altro valore. Quindi sono anche gli occhi di chi ha vissuto un momento diverso a dare altri significati a quello che già esiste. Il teatro non ha un ruolo importante nella società, secondo me, quindi sì, c'è da fare una riflessione rispetto a proprio che tipo di posizione può avere nella vita quotidiana delle altre persone il teatro, ma perché purtroppo è stato in qualche maniera come surclassato da altre attività, da altri interessi. Io mi immagino, anche perché questo come dire, è il mio mestiere, che ci possa essere un modo di recuperare un ruolo importante nel senso dell'esperienza, nel senso di collettività, nel senso di condivisione, di incontro, appunto non per forza per come lo conoscevamo prima. Il teatro, inteso come qualcuno che guarda e qualcuno che fa, ha certamente un ruolo importante, ecco. Tanto queste considerazioni mi fanno pensare a due aspetti del teatro per come lo percepisco. Da un lato sento che il nostro è un sistema molto fragile, però è come se paradossalmente fosse anche piuttosto granitico. Siamo davvero sicuri che il teatro attualmente, se pensiamo magari alle grandi istituzioni del teatro, siano organismi dinamici in qualche modo e vulnerabili rispetto a quello che sta succedendo? Questa è una domanda e credo che lo scopriremo a breve. È chiaro che c'erano delle produzioni in essere, quindi c'è ovviamente una corsa a proteggere quello che c'è di fronte a questa pandemia. Ma dico, si può trovare spazio per quello che invece deve essere una nuova proposta che non può fare a meno di considerare quello che sta succedendo? Io credo di sì. E la cosa importante in realtà è anche il tempo di reazione, cioè a dire questa cosa non ha senso se si pensa a delle lungaggini, se questa cosa non viene innescata subito, cioè a dire io mi metto a lavorare su una cosa, ma è una cosa che può soffrire di un'obsolescenza, no? In partenza velocissima, che può cambiare di settimana in settimana. Bisogna mettere in conto che si fa qualcosa di temporaneo.
Il teatro può avere anche questo aspetto molto temporaneo. Pensare di nascere già come il grande classico ammazza probabilmente la creatività. Bisogna pensare come i Madonnari, cioè io sto facendo una cosa ma la faccio con il gesso, sarà bello per chi potrà vederla e tra un po' non la si potrà più vedere. Deve esserci una risposta pronta e io ripeto con forza, ci sono dei teatri possibili anche adesso. Io non ho delle opere nello specifico da suggerire, ho però dei momenti che mi sono venuti in mente di alcuni spettacoli che ho visto. Uno spettacolo che ho visto di un paio anni si chiama Still Life, l'avevo visto alla Triennale e non conoscevo questo regista, e c'è un momento in cui è una cosa molto in realtà di tecnica, quindi anche lì mi ha fatto strano perché solitamente ti aspetti sempre che la fragilità arrivi quando non c'è assolutamente niente, e invece in quel caso avevano riempito tutta la graticcia di fumo, c'era un grandissimo pallone tipo quei teli degli imbianchini che faceva una grande bolla, e un uomo con un bastone e in silenzio toccava questa bolla nell'alto e si creava una specie di nuvola che si muoveva e si sentiva un tonfo amplificato. Poi una poesia che avevo portato per puro caso, perché devi preparare una poesia quando entri in accademia, era 2006, non conoscevo niente, il mio vicino di casa era per fortuna dove abitavo dai miei un professore di lettere e mi aveva consigliato di leggere qualcosa di Camillo Sbarbaro e avevo trovato Non Vita, ed è una poesia che ogni tanto rileggo e parla di tutto l'amaro che viene in qualche maniera elogiato, quindi quello che non c'è nella vita che ti fa apprezzare la vita. Un film che si chiama Miracolo a Milano e la storia di Totò il Buono, di questo bambino che nasce sotto un cavolo, vede con gli occhi di un bambino quello che accade nel mondo fino a che poi dopo diventa adulto e vola via sopra Milano con una scopa, forse anche un po' il desiderio in questo momento di evadere, di andarsene. Io penso a due tragedie, una è il Filottete e una è l'Antigone. Il Filottete perché Filottete è un emarginato, qualcuno che è stato messo in una sorta di quarantena in un'isola, quindi può sicuramente avere dei collegamenti con quello che sta succedendo, a parte che è una delle mie opere preferite. Quindi. E un'altra è appunto l'Antigone, perché in questo periodo mi sono insomma anche chiesto, interrogato su quella che è la percezione del lutto adesso. Abbiamo assistito a una prima fase in cui non era possibile neanche incontrare, ovviamente andare a visitare i parenti sul letto di morte e non poter neanche celebrarne le esequie. Questa cosa è una cosa che non ha toccato moltissimo, come magari ci si aspetta dal punto di vista emotivo, ma è una roba veramente gigantesca, e allora è una cosa forse di cui bisogna prendere atto. Quando penso al lutto non penso solo a questo, ma penso anche al lutto social. Il lutto che passa attraverso il social è un lutto stucchevole, è un lutto che ha un movimento opposto rispetto a quello che può succedere in presenza in un funerale, dove non c'è appunto come una comunità quasi che chiama a parlare qualcuno, ma c'è qualcuno che non parla a una comunità, ma a un gruppo indistinto e che deve affermare in qualche modo il proprio dolore e deve farsi riconoscere o richiamare l'attenzione anche con le migliori intenzioni, non necessariamente in modo narcisista o comunque narcisista suo malgrado, per dire ci sono io, sono qui e ci sono io qui con il mio dolore. Non è una presenza che passa attraverso un corpo, ma passa attraverso un linguaggio social che è un linguaggio molto codificato. E quindi c'è l'impossibilità da parte delle persone di aderire a questo lutto.
e anche questo produce anche quasi un senso di colpa per certi versi per quello che può essere la percezione della perdita di qualcosa che sta colpendo un'altra persona. Quindi direi che questo è un tema che sento molto vivo. E così come sento vivo il tema appunto nel Filottete dell'isolamento della persona malata e non idonea a poter fare la guerra di fatto, a poter fare la guerra di Troia.